guardi dalla gara da lì dalla gardesano dai simone ecco la gara da lì e poi saranno le pregnazioni eccolo simone bravissimo simone grande sciolto così grande sciolto stai lì dai claudio dai claudio bravo stai lì simone ma non devo stare lì dai claudio bravo simone dai zia scelto via il salito eh vieni dai claudio dai zia vieni alberto vai simone dai simone dai simone dai via vieni alberto e che tira una studia giugno via dai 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 che lo prendi provaci dai va bene va bene va bene su rapido rapido con le gambe via via filo in fondo via filo in fondo dai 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 Grazie.